E Pericoloso Pericoloso Tu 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 Cassetta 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 Braccio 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 Volare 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 Velocità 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 Vuoto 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 Pieno Pien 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 Taxi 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 E E E Pericoloso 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 Tu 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 Cassetta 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 Pien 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 schreiben T-Po Si P результат Sistere Nel Nel Pericoloso Taxi Genitore Genitore Lato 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Molto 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 Borsa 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 Hanno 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 Poi Cartello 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 Città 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 E Sandi Arrivo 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 lato le scale le scale molto molto borsa borsa anno anno poi poi cartello cartello città città arrivo arrivo formaggio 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 svegliare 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 il giro il giro il giro il giro autunno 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 ponte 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 altro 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 indirizzo indirizzo Indirizzo. Indirizzo. Zio. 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 Venire. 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 Formaggio. Formaggio. Svegliare. Svegliare. Dito. Dito. Il giro. Il giro. Autunno. Autunno. Ponte. Ponte. Altro. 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 Indirizzo. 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 Dio. Zio. Venire. Venire. Tutti. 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 Lento. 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 Collo. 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 Francobollo Magro Camicia Noi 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 Di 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 Lei Cuore Tutti Lento Lento Collo Collo Francobollo Francobollo Magro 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 Camicia Camicia Noi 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 Di Di Lei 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 Cuore Cuore Pranzo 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 Introdurre Introdurre Chiave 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 Cappotto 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 Vecchio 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 Metà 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 Forma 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 Conservare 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 incontrare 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 pranzo pranzo introdurre introdurre chiave chiave cappotto cappotto che cosa che cosa vecchio vecchio metà metà forma forma conservare conservare incontrare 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 pensare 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 punto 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 amico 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 freddo lungo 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 montaggio villaggio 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 Tempio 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 Bianca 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 Spiagge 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 Chiedere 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 Pensare Pensare Punto Punto Amico Amico Freddo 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 Lungo Lungo Villaggio Villaggio Tempio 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 Bianca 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 Spiagge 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 Chiedere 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 po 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 tra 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 solito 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 grazie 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 festa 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 uo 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere domanda mattina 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 adesso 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 può può tra tra solito solito grazie festa festa uovo uovo sorriso sorridere sorriso mattina mattina adesso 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 pastello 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 terra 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 s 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 l s s Argento Argento Mai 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 Negozio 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 Uso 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 Affamato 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 Squadra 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 Ginocchio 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 Rotolo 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 Dato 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 Fino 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 Argento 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 Mai Mai Neuro Negozico Ho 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 A Affamato Squadra Ginocchio Rotolo Rotolo Data Povero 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 Capitano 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 Poco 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 Mano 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 Accadere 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 Righe Righello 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 Zucchero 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 Mezzo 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 Dispessore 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 Scusa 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 Povero Povero Capitano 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 Poco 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 A Cadere A Cadere Righello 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 Zucchero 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 Mezzo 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 Dispessore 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 Scusa Dispessore Scusa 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 Storia parlare sì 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 sentire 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 madre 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 giro giro numero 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 piede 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 eccellente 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 suono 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 storia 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 suono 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 e suono numero numero piede piede eccellente suono suono pietra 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 guarda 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 cena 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 copia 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile cravatta cravatta ottenere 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 biblioteca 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 trasportare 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 contento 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 pietra pietra guarda guarda cena cena copia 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 tubo flessibile tubo flessibile cravatta cravatta ottenere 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 contento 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 diventare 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 FAMOSO ACCANTO INVERNO REGINA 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 FAMILIA FAMIGLIA FAMIGLIA REGINA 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 Inverno Regina Film Famiglia Restare Stagione Strano Così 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 Quale Nave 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 Detto Porta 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 Sera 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 Pure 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 Piazza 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 Sera Piazza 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 Ma Piazza Sera Piazza Tempo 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 Dormire Danza Danza Odiare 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 Calzino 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 Menzogna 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 Mostrare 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 Cugino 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 Cantare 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 Tempo Tempo Dormire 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 Danza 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 Odiare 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 Calzino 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 Menzogna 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 Tornare Cantare Cantare Spazzola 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 Potrebbe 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 Silenzioso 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 Giocattolo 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 Solo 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 Labbro Labbro Sedersi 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 Bicchiere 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 aperto conoscere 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 spazzola spazzola potrebbe potrebbe silenzioso silenzioso giocattolo giocattolo solo solo labbro sedersi sedersi bicchiere bicchiere aperto aperto conoscere conoscere occhio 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 prima colazione quello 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 è affortunato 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 scarpa perdona pagare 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 autobus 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 notizia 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 stupido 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 occhio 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 prima colazione prima colazione quello quello affortunato affortunato scarpa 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 perdono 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 pagare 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 autobus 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 notizia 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 stupido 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 male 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 acqua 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 fragola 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 barca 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 Pollo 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 Naso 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 Bella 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 Battere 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 Mese. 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 Stesso. Stesso. Male. Male. Acqua. Acqua. Fragola. Fragola. Barca. Barca. Pollo. Pollo. Naso. Naso. Bella. Bella. Battere. Battere. Mese. Mese. Pattinare. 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 Sud. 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 Signora. Signora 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 Ancora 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 Superiore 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Riempire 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 Appartamento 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 fa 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 treno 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 pattinare pattinare sud sud signora signora ancora ancora superiore superiore la minestra la minestra riempire riempire appartamento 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 fa fa treno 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 con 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 posta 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 buco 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 nube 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 esempio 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 vacanza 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 indossare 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 tenda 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 piacere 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 uccidere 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 con con in posta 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 buco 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 nube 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 esempio esempio evidente a esempi d Vacanza Indossare Tenda Piacere Piacere Uccidere Patata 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 Dolce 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 Manifesto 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 Arcobaleno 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 Pazzo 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 Godere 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 Vedere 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 Pagmimento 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 Raccogliere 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 Cucina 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 Patata Patata Dolce Manifesto Manifesto Arcobaleno Arcobaleno Pazzo Pazzo Godere Godere Vedere Vedere Povimento Povimento Raccogliere Raccogliere Cucina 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 Volere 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 Spesso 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 Cucina Caballo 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 Alcuni Alcuni Stazione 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 Sempre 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 Vincere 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 estate estate mela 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 auto auto volere volere spesso spesso cavallo cavallo alcuni alcuni stazione stazione sempre sempre vincere vincere estate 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 mela mela biglietto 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 Stasera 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 Fiore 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 Gratuito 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 Occupato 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 Quando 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 Provare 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 Dio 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 Tazza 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 Gettare. Biglietto. Biglietto. Stasera. Stasera. Fiore. Fiore. Gratuito. Gratuito. Occupato. Occupato. Quando. Quando. Provare. Provare. Dio. Dio. Tazza. Tazza. Gettare. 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 Uva. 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 Uccello. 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 Cittadina. Medico. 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 Arriso. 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 Vendere. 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 Debole. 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 Giocare. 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 Pasto. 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 Pasto Uva Uva Uccello Uccello Cittadina Cittadina Medico Medico Riso Riso Vendere Vendere Debole Debole Sì Sì Giocare Giocare Pasto Pasto Libro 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 Vapore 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 Innanzitano Nonna Nonna Assetato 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 mondo arrabbiato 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 notte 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 crema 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 veloce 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 libro libro vapore vapore nonna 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 assetato assetato mondo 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 arrabbiato arrabbiato notte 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 crema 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 vac veloce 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 oro camminare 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 classe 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 benvenuto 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 posto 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 carta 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 immagine immagine ... immagine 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 stanco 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 Volontà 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 Marrone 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 Oro Oro Camminare Camminare Classe Classe Benvenuto Benvenuto Posto Posto Carta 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 Immagine Immagine Stanco Stanco Volontà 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 Marrone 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 Letto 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 Buio Buio Re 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 Settimana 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 Spingere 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 Vestito Piscina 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 Bisogno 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 Specchio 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 Gamba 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 Letto Letto Buio Buio Re Re Settimana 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 Spingere Spingere Vestito Vestito Piscina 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 Bisogno Bisogno Specchio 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 Gamba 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 Attraverso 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 RIFIUTO CONDURRE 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 SALTARE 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 LA NEVE LA NEVE LA NEVE La neve Matita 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 Moneta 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 Razzo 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 Cosa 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 Chiesa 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 Attraverso Attraverso Rifiuto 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 Condurre Condurre Saltare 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 La neve La neve La neve Matita Matita Nel Monia Monca Monика Non usson Re Estado Un Cosa? Chiesa. Chiesa. Sporco. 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 Scrivaniya. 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 Bacchette. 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 Dimenticare. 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 Morto. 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 Finoa Comporre Cane Cane Chiuso Chiuso Sporco Sporco Scrivonia Bacchette Dimenticare Dimenticare Morto Morto Hanedra Hanedra Finoa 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 Comporre Comporre Cane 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 Chiuso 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 Aritorno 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 Burro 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 telefono combattimento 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 gioco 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 marzo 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 stufa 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 finestra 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 calendario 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 Cappello Ritorno Burro Burro Telefono Combattimento Combattimento Gioco Marzo Marzo Stufa Stufa Finestra Finestra Calendario Calendario Cappello Cappello Tempesta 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 Inselata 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 So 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 Mercato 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 Diapositiva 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 Acquistare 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 Candela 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 Linea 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 Pesante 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 Perno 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 tempesta tempesta insalata insalata so mercato mercato diapositiva acquistare acquistare candela candela linea linea pesante pesante perno perno luce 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 cerbo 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 permittere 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 nome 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 caldo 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 bottiglia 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 bicicletta bicicletta deve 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 fresco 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 astuccio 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 luce luce cervo cervo permettere permettere nome nome caldo caldo bottiglia bottiglia bicicletta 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 deve deve fresco fresco astuccio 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 dove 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 ricorda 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 Palla Scatola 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 Violino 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 Nazione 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 Ciotola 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 Piatto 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 Età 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 Pronto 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 Palla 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 Scatola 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 Violino Violino Nazione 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 Ciotola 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 Soffitto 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 Casa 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 In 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 Qui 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 In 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 Chiostro In In Chiostro In Chiostro Al Disopra Dis Disopra Dis Disopra Al di sopra di. Opportunità. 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 Mossa. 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 Pulito. Pulito. Soffitto. Soffitto. Passaggio. Passaggio. Casa. Casa. In. In. Qui. Qui. Inchiostro. Inchiostro. Al di sopra di. Al di sopra di. Opportunità. Opportunità. Mossa. Mossa. Campana. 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 Frà. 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 Lui. Lui. Lui Lui Cielo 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 Eccitare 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 Dare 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 Corso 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 Gona Gona Worlds Gona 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 Sofio Soffio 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 Bene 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 Campana Campana Fra Fra Lui Lui Cielo Cielo Eccitare Eccitare Dare Dare Corso Corso Gonna Gonna Soffio Soffio Bene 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 Oggi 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 Caramella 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 Coltello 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 Io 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 Pochi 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 Uomo Pianta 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 Signore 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 Dietro Dietro a Dietro a Abastanza Abastanza Abbastanzi prima Abastanza Bonitore Caramella ConoscЖ laughs Per organizzazione Effective Semper Sense coltello io pochi uomo uomo pianta pianta signore dietro a dietro a abbastanza corpo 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 panchina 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 disegnare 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 inizio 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 sedia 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 o o o o a a a partire dal a a partire dal foglio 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 su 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 foglio difficile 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 corpo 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 panchina panchina disegnare Disegnare Inizio Inizio Sedia Sedia O O A partire dal A partire dal Foglio Foglio Su Su Difficile Difficile Frutta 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 Primavera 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 rendere cerchio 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 nastro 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 animale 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 grasso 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 luminosa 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 vicino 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 bruciare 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 frutta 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 primavera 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 prendere rendere cerchio cerchio nastro nastro animale animale grasso luminosa vicino bruciare bruciare visita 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 meravigliarsi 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 Azienda agricola Stampare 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 Catturare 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 Non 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 Bambino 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 Berretto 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 Compagna di classe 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 Modificare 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 Visita Visita Meravigliarsi Meravigliarsi Azienda agricola Azienda agricola Stampare Stampare Catturare Catturare Non Non Bambino Bambino Berretto Berretto Compagna di classe Compagna di classe Modificare Modificare Dovere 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 Capitale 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 Come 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 Spazio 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 Dritto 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 Come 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 Addio Addio Oddio Olio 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 Alto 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 Giungla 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 Un Capitale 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 Clợi mas Capitale Come come addio addio olio olio alto alto giungla una volta una volta una volta una volta maiale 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 montagna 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 punto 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 figlia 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 aeroport aeroporto aeroporto capelli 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 minuto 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 Guidare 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 Rumore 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 Una volta Una volta Maiale Maiale Montagna Montagna Punto Punto Figlia Figlia Aroporto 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 Capelli Capelli Minuto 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 Guidare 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 Rumore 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 Sorella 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 Rosa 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 Pusto Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Sedere Grande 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 Prima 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 in giro in giro perdere perdere metro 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 sabbia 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 bagno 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 sorella sorella rosa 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 prima prima in giro in giro perdere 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 metro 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 sabbia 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 bagno bagno basso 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 guanto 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 blu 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato telecamera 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 scorso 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 perdere perdere melone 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 albero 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 aderire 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 basso basso guanto blu blu a buon mercato a buon mercato telecamera telecamera scorso scorso perdere perdere melone melone albero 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 aderire aderire parete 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 per tigre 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 Dopo, foglia, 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 servizio, servizio. Servizio, servizio, partire, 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 bagnato. Bagnato, bagnato, bagnato. Giardino, giardino. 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 Collina. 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 Ombrello. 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 Parete. Parete. Tigre. Tigre. Dopo. Dopo. Foglia. Foglia. Ombrella. Servizio. Servizio. Partire. Partire. Bagno. Mese. Varia. Città. Varia. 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 Ombrello Caffè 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 Camion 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 Ospedale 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 Elenco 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 Trascorrere Te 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 Qualunque. Mangiare. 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 Verdura. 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 Caffè. Caffè. Camion. Camion. Ospedale. Ospedale. Elenco. Elenco. Trascorrere. Trascorrere. Te. Te. Perché. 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 Qualunque. Qualunque. Mangiare. Mangiare. Verdura. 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 Forchetta. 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 Abiti. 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 ristorante pomodoro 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 dipingere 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 compleanno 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 lezione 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 ufficio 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 sala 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 forchetta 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 abiti abiti aiuto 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 ristorante ristorante ufficio pomodoro ufficio ufficio tigre ufficio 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 lezione ufficio ufficio sala sala mille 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 in profondità in profondità in profondità in profondità notare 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 giù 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 diario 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 gatto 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 passo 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 figlio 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 mettere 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 in profondità musica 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 mille mille in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità notare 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 Giù Diario Diario Gatto Passo Figlio Figlio Mettere Musica Modo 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 Simpatico Simpatico Ciao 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 Insieme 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 Asciutto Asciutto Malato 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 Si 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 Lotto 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 Indietro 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 Simpatico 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 Lotto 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 Indietro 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 Disco Disco Taglia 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 Lettera Lettera Giusto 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 Giovane giovane pace luna maglione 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 ascolta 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 scuola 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 disco disco taglia taglia lettera lettera giusto giusto giovane giovane pace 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 luna luna maglione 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 ascolta ascolta scuola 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 carne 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 luna importa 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 impaurito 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 studia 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 scimmia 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 ghiaccio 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 Capire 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 Lieto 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 Contare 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 Tenere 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 Carne Carne Importa Importa Impourito Impourito Studia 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 Scimmia Scimmia Ghiaccio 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 Capire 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 Lieto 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 Contare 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 Tenere Tenere Presto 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 Orecchio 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 Ricco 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 Americco Il Vento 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 fine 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 domani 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 pezzo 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 palloncino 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 sia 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 viaggio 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 presto presto orecchio orecchio ricco ricco vento vento fine fine domani domani pezzo pezzo palloncino palloncino sia sia viaggio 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 tasca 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 sbagliato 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 nel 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 crescere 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale isola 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 portare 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 interruttore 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 sorpresa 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 fatto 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 tasca tasca sbagliato sbagliato nel nel crescere crescere gruppo musicale gruppo musicale isola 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 portare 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 interruttore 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 sorpresa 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 fatto fatto torta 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 leggere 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 risposta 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 bastone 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 viso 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 cucinare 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 piace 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 colore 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 cura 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 torta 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 legger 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 r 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 est capo capo cibo destra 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 aereo atto atto chi corto spalla est est capo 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 cibo cibo destra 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 gallina gallina aereo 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 atto atto chi chi nord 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 doccia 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 appena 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 insegnare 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 stella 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 ma parola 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 sapone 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 trova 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 triste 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 Nord Nord Duccia Duccia Appena Appena Insegnare Insegnare Stella Stella Ma Ma Parola Parola Sapone Sapone Trova Trova Triste Triste Pino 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 Pagina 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 Erba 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 Delfino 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 Ciccada Ogni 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 morbido, verde, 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 in ritardo, in ritardo, in ritardo, in ritardo, pino, pino, pagina, pagina, erba, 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 campo campo delfino delfino strada strada ogni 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 morbido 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 verde verde in ritardo in ritardo in ritardo milione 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 ala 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 tubo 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 lupo maniglia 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 pal pulsante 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare colpire padre padre arancia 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 milione milione ala ala tubo fratello fratello maniglia maniglia pulsante gomma per cancellare gomma per cancellare colpire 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 padre padre arancia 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 motore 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 scemo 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 legno legna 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 aspettare aspettare rompere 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 nero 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 fritta fritta giorno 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 dente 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 tavola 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 Motore Motore Scemo Scemo Legna Legna Aspettare Rompere Rompere Nero Nero Fretta Fretta Giorno Giorno Dente Dente Tavola Tavola Stretto Stretto Spiacente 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 Ripetere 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 Grido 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 Nascondere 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 Giallo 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 Gusto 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 Memorizzare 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 Pera Penna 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 Stretto Stretto Spiacente Spiacente Ripetere Ripetere Grido Grido Nascondere Giallo Giallo Gusto Gusto Memorizzare Memorizzare Pera Pera Penna Penna Questo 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 Riposo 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 Sposare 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 Camera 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 Per Leone Leone Pecora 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 Speranza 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 Amore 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 Vivere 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 Questo Questo Riposo Riposo Sposare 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 Camera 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 Pecora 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 Speranza Speranza Amore Amore Vivere Vivere Angolo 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 Ovest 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 Costruire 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 taglio largo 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 sotto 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 angolo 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 o ovest o ovest piangere piangere lampada lampada fuoco fuoco costruire costruire ridere ridere taglio taglio largo largo sotto sotto attraversare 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 molti turno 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 genere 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 seguire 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 bambola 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 lavoro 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 toccare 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 due volte due volte impostato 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 attraversare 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 molti molti turno turno genere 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 seguire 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 bambola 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 ti e aumentare Pantaloni Escalata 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 Bere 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 Chitarra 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 Orso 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 Avere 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Banana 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 Rocce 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 Cestino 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 Pantaloni Pantaloni Scalata Scalata Bere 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 Chitarra Chitarra Orso Orso Avere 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 I soldi I soldi I soldi Banana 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 Roccia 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 Cestino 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 Ora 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 Sole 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 Polizia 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 Pioggia Pioggia Raccontare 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 Ragazzo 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Tavolo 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 Facile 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 Presente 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 Ora Ora Sole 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 Polizia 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 Pioggia pioggia raccontare raccontare ragazzo ragazzo il prossimo il prossimo tavolo tavolo facile facile lavaggio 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 infermiera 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 scrivi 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 sopra sopra laggo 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 correre centro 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 orologio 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 sognare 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 carta geografica carta geografica carta geografica Carta geografica Lavaggio Infermiera Infermiera Scrivi Scrivi Sopra Sopra Lago Lago Correre Correre Centro Centro Orologio Orologio Sognare Sognare Carta geografica Carta geografica Carta geografica Fare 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 Bandiera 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 Guerra guerra tiro tiro muta mucca mucca persone presto piccolo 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 gruppo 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 guerra guerra tiro tiro mucca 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 piccolo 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 imparare imparare gruppo gruppo a a a a a odore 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 metropolitana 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 prendere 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 morire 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 cancello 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 nuovo ragazza esercizio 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 banca banca a a odore odore metropolitana metropolitana prendere prendere morire morire cancello cancello nuovo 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 ragazza ragazza esercizio esercizio banca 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 banca